Salve alla gente qui Gabby e benvenuti su Layers of Fear Da quanto tempo, da quanto tempo noi aspettavamo un gioco come Amnesia E sembra che così, da nulla, di punto in bianco su Steam Sia uscito questo gioco Che ve lo giuro, appena l'ho visto ho detto No, questo devo comprarlo Perché sembra fatto benissimo Quindi non vi dico nient'altro Se non partiamo con questa avventura Anche qua siamo un'ubbriacone con Amnesia Allora Cosa? Quindi in questo gioco siamo un artista Vi posso dire questo Siamo un artista un po' pazzerello Non so in che modo o quanto pazzi saremo Ma penso abbastanza La grafica è eccezionale E proprio come in Amnesia Noi possiamo aprire e chiudere le porte In questo modo fighissimo E insomma interagire un po' con tutto l'ambiente Oh, questa è la nostra bellissima casa Benvenuti, benvenuti, benvenuti Gradite una tazza di tè Gradite qualcosina qui dentro Oh no, ho finito le cose qua Ma ci sono Ecco i miei Non lo so cosa sono Ma sono belli Ah, finalmente Finalmente un gioco dove puoi interagire Che cavolo Ok, al piano di sopra Io non ci voglio andare ancora Cosa c'è qua? Oh Sembra che questo coso L'abbia rotto per terra Oh Forse adesso è ancora più rotto di prima Ok Ok È permesso Ma che cosa dico? Sono io il proprietario di questa bellissima casa Qualcuno qua ha spanto Ah, prima lui parlava di una bottiglia rotta L'avrò rotta io? Oh Misteri, misteri Chissà se questi quadri li ho fatti io Li ho comprati Ah ok, qua c'è una lettera È del mio maggiordomo Signore, non ho toccato la tua area di lavoro Anche se presumo che lì dentro ci sia un casino allucinante Comunque le tue chiavi Che le avevi perse Le ho ritrovate e te le ho messe nell'ufficio Abbia una buona giornata Ok, le chiavi Infatti dove sono Oh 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 No Penso che nella cantina ci andremo dopo Sapete com'è? Avete notato che poi qua è tutto pennellato da maniaco? Sono un maniaco col pennello pazzo Molto bene, molto bene Qua cosa si trova? Ah è tutto buio Accendiamo la luce Perfetto Oh il mio topolino sottosfratto Eh Eh Ne aggiungerò altre Non preoccuparti Tornerò e ne aggiungerò altre Dannati topi Vogliono Loro rosicchiano le mie opere d'arte Oh quanti bei quadri Oh Questo è il mio preferito Una bocca proprio sorridente Rappresenta l'allegria che ho in questo momento Fantastico È fuori c'è sempre un brutto tempo Ma perché noi artisti pazzi Dobbiamo sempre vivere in ville del genere? Signore Cos'è stato? È il temporale È il temporale Non fateci caso È sicuramente il temporale Un goccetto? Potrei farmi un goccetto Non lo toccherò mai più Questo pianoforte giuro Perda tutto ciò che tocco Crepa Non so perché ho sempre la mania di dire permesso Non è che ci sia qualcun altro in questa casa? Ah il mio ufficio Ecco il mio ufficio Le chiavi Eccole qua Perfetto Allora non ha mentito Accendiamo la luce perché Ma no Un'altra bottiglia Ma allora Sono un dipendente dall'alcol Un ubriacone Che per pennellare meglio Si dopa con l'alcol Sono un doppato di merda Bello quel quadro Complimenti all'artista Ovvero a me stesso No No Che è successo qui dentro? Ho un figlio? No La mia vita Un figlio? Un giocattolo Lo schiaccianoci? Che ci fa uno schiaccianoci qui? Lo sanno tutti che sono orribili E schiacciano le povere noci Ah Eccolo qua Il disegno del vero artista Lo sapevo Sono bravo eh Fantastico E qua ce ne sono altri Meglio chiudere Prima che Mi vergogni a morte Bene Chiudiamo questa porta Che da lì non deve uscire nessuno Nemmeno quel cavallo Ad unicorno Ad unicorno Cosa ho detto Un cavallo ad unicorno? Cavallo a dondolo Ho le chiavi Cosa ci aspetterà Nella stanza del maniaco? Non so dirvelo Il mio studio Il lavoro chiama Il lavoro chiama Mi sono sfogato Quella sedia L'ho proprio dipinta tutta Ma pensavo fosse un po' più grande Lo studio Ah va bene C'è una lettera Leggiamola Ragazzi è scritto In un carattere Così leggibile Che spero che le prossime lettere Non siano così Però dovrebbe forse parlare Oh Ma allora esisto Finalmente un gioco Con uno specchio funzionante Quello che vedo Una camminata molto ubriaca La mia teoria era esatta Siamo degli ubriaconi Come immaginavo Ragazzi vediamo che quadro è Che diavolo è Scusa Applausi Applausi Magnifique Questo ragazzi È un orso bianco Su uno sfondo di neve Per quello non si vede Tranquilli E questo È il mio set di pennelli rotti Perché ho rosicato troppo Perché non si vedeva Perfetto Ok Avanti lo stesso La vita continua Non so Non ci posso fare niente Quindi esco Mi sa che devo uscire Aspettate un secondo Prima non era così Prima non era così No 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 L'alcol fa male ragazzi L'alcol fa male ragazzi Che succede Che succede Invece una sedia Merda Dobbiamo fare in fretta Busto Augusto Cesare Non lo so Qualcuno mi dia una mano Provengono da quella scatola Questi rumori Accendiamo la luce Ok Oh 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 8 4 8 5 Cosa vuol dire Ah ok Forse ho capito Questa scatola 4 8 E 5 Ah perfetto Ah Per fortuna che ci siete voi quadri Grazie mille Se non mi avessi Non so cosa Se me lo dici con questa voce Mi sa che non ti sposerà nessuna Il passato tira indietro Guarda meglio Un'opera che non ha il mio nome Mi uccide Non dimenticarti mai Che su Ok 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 Va bene Abbiamo superato un tranello Ora ce ne aspettano altri Forse i 4.000 Ma questo sacco Mi sta piacendo troppo Vi giuro Mi sta proprio intrippando tantissimo L'arte mi ha sempre affascinato Anche se non in questo modo Salve Cosa stai guardando eh Brutta schifosa Conviene star buona E non lamentarti Non c'hai niente da lamentarti Tu passi una bella vita lì sopra Io invece un po' meno Oh Stavo osservando quella magnifica bambolina Pesa a metà quando Merda Son caduto Lo sapevo Lo sapevo che non dovevo insultare il cervo Sono così permalosi Signore Qualcuno mi aiuti Perché son caduto E perché cammino ancora dopo la caduta Era meglio morire Ok per fortuna Oh Cosa ti fai tu qui? Quanto è avanti ti ho detto Ah beh se me lo dici così allora sto Ragazzi Tanti trip di LSD Qua c'è tanta droga nelle nostre vene Per vedere queste cose Se i quadri camminano Non devi seguire il tuo padrone Capito? Quando ti ho fatto Basta Fine Devi fare il finto morto Per una vita Non c'è più religione Veramente nella mia casa Fatemi uscire subito da sto posto Via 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 Ho fretta Ho fretta Ancora tu Brutta schifosa Un attimo fa Qua c'era un buco enorme Ok ok Un ciccio bello Peso a testa in giù Come piace a me Insomma Questa sì che è arte Ragazzi Oh Me ne andrai Oh perfetto Abbiamo fatto Tu Cosa c'hai? Cosa? Sono tutti smerdati questi quadri Sono tutti hanno qualche handicap Che ha toccati Sbaglio Oh Cosa è stato? Ah un quadro è partito Ok Che ho dipinto bugie profonde Ah beh Se lo dici tu Io mi sento Però vabbè Tranquilli Tranquilli tutto È normale È normale Sono solo bottiglie Questo che cos'è? Una cosa buona è successa Per fortuna Il topolino sotto sfratto Si è sfrattato per sempre Oh Oh Basta Basta però Basta Che cos'era? Una pila di libri vivente No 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 Ok mi avete convinto Andrò nel centro Disintossicazione Ve lo giuro Lo farò Dato che abbiamo visto il topo soffrire Posso andarmene in un'altra stanza Di altre mille stanze La mia casa ha molte stanze Posso venire a consolarti cara Non è che dopo mi salti addosso Per fortuna Che quella porta è chiusa a chiave Per fortuna cara Continua a piangere cara E per favore Non farti vedere cara Se vuoi essere a me cara Se no Te la farò pagare cara Ecco ecco Basta che non pianga Odio Odio i pianistei Sembra molto Ah la mia cucina Mi ero perso Per fortuna siamo ritornati Ah si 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 So cosa è successo Sono svenuto E questo è stato un trip Ora siamo tornati Nella nostra bella cucina E tor- L'aglio No Sto- Perché le- Perché non ci sono chiavi No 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 È tutto nella norma Non è tutto nella norma Sentite Ho fame Ok che ho fame Ma non è che dovete saltarmi in bocca Care verdure Sapete Sapete No Non c'è nessuno in casa Non ci sono Chi è stato Forse è il maggiordomo Che è un po' Sapete se non puli Chi ha tirato quel coltello No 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 Tutta la frutta che ho dipinto Sta cadendo Tutta la fatica che ho fatto Tutti i miei pespicchi La natura morta Tra poco sarò morto io Non la natura E mi sembra molto viva Questa natura Senti Aha Per favore Bevi meno Per favore Per favore Per favore Per favore Perché devi parlare di coltelli No no Dai Sofia Non parliamo di queste cose Non mettiamola così drastica Ah sì Il mio quadro La mia opera È ora È ora di pennellare Con qualcosa di molto duro Con i coltelli Sangue No pomodoro Pomodoro Ancora questi messaggi Sogni senza forma Bene Basta Basta Sentite Lo scherzo è durato abbastanza Venite fuori Chi ha fatto lo scherzo Sentite Basta così Basta così Basta così Ah sì Ecco Un ascensore Quando mai ho avuto Un ascensore in casa mia Ma L'importante è che mi porta via Da questo posto È l'ora di uscire Destra Via Sì È proprio così Ah Sì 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 Tutto sta procedendo Molto bene Oh Stanze buie Ma io non ci andrò lì Verso l'alto Quindi verso l'uscita Perfetto Pensavo che Che fosse finita Lasciatemi uscire Perché è tutto chiuso Ah Qua è aperto Molto semplice Questa stanza Cos'è questo Ho trovato delle chiavi Lasciatemi uscire Per favore Perché questo Il pianoforte Cioè Non la voglio disturbare So che è un quadro Che suona un pianoforte Cosa di tutti i giorni Quindi forse mia moglie Suonava il pianoforte Non mi dire che mia moglie Ha fatto una brutta fine No dai No dai Perché Sempre un pazzo Dai Uno normale No Ti prego Ma è dopo quel Che ho visto Non c'è niente di normale Ma ho aperto la porta No Legate il cane Legate il cane Fu fatto Quante volte Ti ho detto Gli ho dato fuoco A quel cane Poverino Ecco Vedi cosa succede Questa da bagliare Prendi fuoco Io te l'avevo detto Che succede Che succede Che succede Sì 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 Il telefono Pronto Un incendio È successo un incendio E forse qualcuno è morto Va bene ragazzi Lo sapete una cosa Io penso di concludere Questo episodio Di Non mi ricordo neanche il nome Perché è troppo spaventoso Ma lo troverete nel titolo Io non vedo l'ora Di continuarlo Perché mi sta piacendo troppo È troppo misterioso Infatti guardate qua Altri cambiamenti C'è uno specchio C'è un casino di roba Qua da scoprire Sempre roba nuova Sempre foglie nuove Quindi io mi fermo qui Io spero che questo episodio Vi sia piaciuto Fatemi sapere nei commenti Se ne volete vedere degli altri E noi Ci vediamo al prossimo Ciao ragazzi Però abbiamo trovato una carta E sapete Questa è la carta vincente No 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 Sto sbagliando Non dai morti Ma la carta vincente Sicuramente per aprire questo Eh sì Lo sapevo Quindi ora Ma la carta vincente Questa è la carta vincente Questa è la carta vincente Ma la carta vincente E la carta vincente Esquita